Fortuna di Carlo Grillo Vienimi in sonno e parmi, Fortuna, Dicemi quante pena gli hai patire, Sicun lo stesso vi e sai morire, Oppuramente cangia la canzone, Tu che addirizza la sorte della gente, Quando la gente è tia, senta l'addoro, E scrive la mia, ti scongiuro, La paginella su l'allegramente, Un girco né ricchezza né casata, Nemmeno avere poste dei cunmanno, La cosa che di timbo stai cercando, E camminare con la capazzata, Perciò chiero che veramente voglio, E fare ogni cosa che mi piace, Dormire già un litro di vammaccio, E può mangiare pure pane d'olio, La femmina mi guarda da lontano, Poi si avvicina e mi fa una carizza, Ti voglio dare un po' di contentizza, Mi dice mentre a me scincia la mano, E tanto che aspettavo di incongiare, Io ci rispondo con uno filo e luce, Pensavo caddo a me, Na poche luce, Non ci venia mai a malumare.